Non è certo un'impresa facile dar vita ad un titolo automobilistico di buona fattura. Che scelgano di creare un titolo arcade o una simulazione, la Software House, con l'obiettivo di sviluppare un gioco di corse di alto livello, hanno una gran quantità di fattori da prendere in considerazione. Il realismo del modello di guida, la risposta dei vari veicoli, la profondità delle opzioni di tuning, la tipologia dei tracciati e tantissime altre caratteristiche fondamentali per la ricerca di un gioco dalla grande personalità. Vista la difficoltà del compito, creare titoli su licenza viene da molti considerata la strada più facile. Porta dopo tutto ad avere un parco macchine ben definito, con tanto di limitazioni nette nella giocabilità e nelle opzioni, legate alla volontà dell'azienda che ha concesso di sfruttare il suo marchio. Tali blocchi creativi portano di solito a un calo qualitativo del prodotto in questione, ed è raro vedere un videogame indimenticabile dedicato a una sola casa. Con Ferrari Racing Legends, tuttavia, qualche speranza di vedere un cambiamento c'era, se non altro per il coinvolgimento nel progetto degli Slightmad Studios, che già in passato avevano dimostrato il loro talento con l'ottimo Need for Speed Shift 2. Ferrari Racing Legends non ha una vera e propria trama di fondo, si limita a ripercorrere la storia delle Ferrari dalle origini, mettendovi nei panni di più piloti. La campagna principale presenta un gran numero di prove, divise in tre diverse epoche, peraltro piuttosto variegate grazie ad obiettivi diversificati. Buono, ma non esente da alcuni difetti evidenti. Il gioco manca infatti di una spinta motivazionale, perché permette di sbloccare semplicemente nuove auto con grande lentezza, completando ogni singola serie di corse. Le schermate che narrano le vicende del pre-gara e la totale assenza di ricompense extra da parte dei bolidi difficilmente basterà a catturare ogni giocatore. Non finisce qui, la mancanza principale difatti è legata alla difficoltà dell'opera di Slightmad, calcolata mostruosamente male. Non fraintendeteci, dalle nostre parti apprezziamo sempre i giochi in grado di offrire una sfida decente. Si tratta di una caratteristica quasi sempre positiva. In questo caso però la curva di difficoltà è completamente sballata. Passerete da una fase facilotta con le auto d'epoca a strapparvi i capelli nelle due ere successive. Tutte le sfide sono superabili con un po' di costanza, ma il salto è traumatico e certe gare alla difficoltà massima presentano obiettivi brutali anche per un ottimo guidatore, che metteranno a dura prova i vostri nervi. Questi difetti passerebbero parzialmente in secondo piano se il gameplay di Ferrari Racing Legend fosse sopraffino, ma purtroppo la situazione è ben diversa. Gli Slightmad Studios avevano fatto un buon lavoro con i due shift, concentrandosi su uno stile arcade piuttosto adrenalinico. In quest'ultimo titolo, tuttavia, hanno fatto più di un passo falso nel sistema di guida. Il primo riguarda il misto tra simulazione e realismo ricercato dalla casa di sviluppo, che non riesce ad eccellere in nessuno dei due campi. Anche una volta messi al minimo gli aiuti, le auto presentano una tendenza eccessiva al sovrasterzo, che le porta a driftare brutalmente in molte situazioni. L'instabilità in curva cambia di modello in modello, ma vedere una GTO slittare come se fosse un'auto da drifting fa un po' strano. Padroneggiare il sistema è possibile con la pratica, eppure le Ferrari disponibili non danno mai l'impressione di poter essere dominate totalmente, e la giocabilità non riesce mai a distinguersi dalla massa. Una sensazione di velocità scarsa, collisioni apocalittiche con le altre auto che portano uscite di strada esagerate dopo semplici strisciate e un modello dei danni insulso non aiutano. L'unica caratteristica apprezzabile è l'importanza della benzina, che viene presa in considerazione per variare la risposta della macchina quando il serbatoio si svuota, un piccolo tocco di classe che non basta a salvare una giocabilità appena sufficiente. Il lavoro sul comparto tecnico fatto dai ragazzi di Slightmad Studios è altalenante. Le automobili sono oltre 50 e tutte riprodotte con grande cura per il dettaglio, persino negli interni, facilmente osservabili con un sistema di spostamento della visuale del pilota che ricorda quello di Shift 2, anche se manuale. Non vantano la stessa qualità i 36 tracciati, anonimi, vuoti e scarsamente particolareggiati, nonostante molti di questi siano piste note come Monza e Imola. Carina l'idea di inserire scene di apertura vecchio stile durante le prove della campagna d'epoca, ma la grafica nel complesso non riesce comunque a stupire nonostante la bellezza dei mezzi coinvolti. Le limitazioni imposte dalla Ferrari hanno anche portato gli sviluppatori a limitare i danni visivi, ed è necessario un incidente apocalittico per rovinare la propria automobile, cosa che diminuisce ulteriormente il realismo. Notevole la longevità, grazie al numero di prove offerte dalla campagna e alla possibilità di giocare online, ma solo pochi riusciranno a dedicare al titolo le ore necessarie a completare tutti i contenuti senza soccombere alla noia.
Test Drive Ferrari Racing Legends è l'ennesimo gioco automobilistico su licenza mediocre, presenza sprazzi di qualità correlate a soluzioni usate dagli Slighted Mad Studios nei loro prodotti passati, ma questi bastano a malapena a far raggiungere al gioco la sufficienza, poiché schiacciati da un modello di guida imperfetto e da una curva di difficoltà calcolata malissimo, solo per fan sfegatati della rossa, tutti gli altri farebbero bene a guardare altrove.